negli Stati Uniti. Ma vi è un fatto ora con le elezioni, ovviamente, molto importante, ovvero sia il Washington Post sia il Los Angeles Times non hanno voluto pubblicamente dire quale per loro sia il candidato migliore per le elezioni presidenziali. Ecco, per lo staff del Washington Post, che è il giornale di proprietà di Jeff Bezos, l'amministratore delegato di Amazon, addirittura lo staff è in rivolta perché vorrebbe un endorsement pubblico, un supporto pubblico, probabilmente per il candidato dei democratici tenere la bocca cucita. Del proprietario dello Los Angeles Times ha ammesso che non darà il proprio appoggio pubblico al vicepresidente Kamala Harris per come ha gestito la guerra in Israele e Palestina. Quindi addirittura veramente un conflitto che sta tenendo molto impegnati gli americani. Infatti anche Biden è stato in un suo rally elettorale per Kamala Harris, è stato interrotto dai manifestanti sempre per la guerra tra Israele e Palestina, perché denunciano un presidente non capace di gestire la situazione. Ovviamente in tanti giovani sono a favore della Palestina e quindi manifestavano probabilmente per un eccesso di legittima difesa da parte di Israele, un massacro, come dicono alcuni. Però è importante quindi notare che quindi ci troviamo di fronte a un presidente che non sta soddisfando nessuno per quanto riguarda la politica estera e che secondo i sondaggi sta addirittura trascinando verso il basso, verso addirittura l'inferno, come scrivono alcuni giornali, Kamala Harris, la sua vicepresidente, quando Kamala Harris per tutta la campagna elettorale sta continuando a ripetere che lei non è come il presidente Biden, nonostante sia la vicepresidente della sua amministrazione, nonostante abbia passato 4 anni in cui ha appoggiato in toto le decisioni del proprio presidente. Siamo quindi di fronte a una Kamala Harris che, come al solito, bada di più alla forma e non alla sostanza, perché anche in queste ultime interviste, anche in questi ultimi comizi elettorali, non sta effettivamente dando una chiara interpretazione delle sue idee per le elezioni. Vi parlo anche degli ultimi sondaggi che sono usciti, chiamati proprio finali, perché non ne ho parlato nelle scorse edizioni, nelle scorse puntate di questa rubrica, perché semplicemente non mi sembravano le notizie giuste, no? Mettere questa eccessiva, possiamo quasi chiamarla ansia, verso i sondaggi, ma secondo il New York Times Donald Trump e Kamala Harris sono verso una parità con 47 punti entrambi in queste elezioni del 2024. Invece per Reuters, per il sondaggio di Reuters, Kamala Harris è di 2 punti percentuali superiore, scusate, a Donald Trump. È importante notare come anche il Wall Street Journal, invece, secondo il suo ultimo sondaggio, dia Donald Trump avanti di 2 punti percentuali su Kamala Harris, 45% contro il 43% per Kamala. Bisognerà vedere, come dicevamo all'inizio della campagna elettorale, come l'appoggio di Kennedy Jr. impatterà sulle elezioni, perché abbiamo visto come Kennedy Jr., nonostante ufficialmente sia ancora nei ballottaggi elettorali, abbia dato il proprio sostegno a Donald Trump partecipando anche ai suoi comizi elettorali pubblicamente, con un Donald Trump che lo ha elogiato
più volte in questi ultimi giorni, non ultimo, nella sua ospitata al famoso podcast di Joe Rogan. Joe Rogan, che è un commentatore sportivo, ma che ha questo appuntamento sul web in cui intervista tantissime personalità molto famose negli Stati Uniti e non. Ha intervistato anche lo stesso Elon Musk. Quindi un Joe Rogan vicino poi tra l'altro alle posizioni dei repubblicani, Joe Rogan che non è l'unico del settore delle arti marziali miste che è vicino a Donald Trump, anche lo stesso Dana White è il miliardario proprietario dell'organizzazione più importante e ha partecipato anche lui all'ultimo comizio elettorale di Donald Trump insieme a Elon Musk, cercando di dare un appoggio importante al candidato alle presidenziali del 2024 per il Partito Repubblicano. Un Donald Trump che durante questa intervista durata 3 ore, che potete vedere su YouTube gratuitamente, quindi è a disposizione di tutti, un Donald Trump che ha parlato sia, ricorderete, della ritirata dall'Afghanistan, che è stato un fallimento totale da parte dell'amministrazione Biden-Harris, che è importante sottolineare che l'amministrazione Biden-Harris ha sottolineato ancora una volta Donald Trump, tra l'altro nell'intervista, come lui abbia subito descritto il presidente, chiamiamolo anche dittatore, possiamo anche chiamarlo in questo modo, Kim Jong-un, come Rocketman durante l'inizio della sua presidenza e ricorda come Barack Obama avesse paura di una guerra tra Nord Corea e Stati Uniti sotto la presidenza di Donald Trump, quando in realtà abbiamo visto tutti come la presidenza di Donald Trump, nonostante le dichiarazioni forti in conferenza stampa, alla fine sia stata molto tranquilla per quanto riguarda i fatti reali, molto tranquilla per quanto riguarda la politica estera. Infatti poi i problemi, le guerre, i conflitti sono nati sia durante la presidenza del democratico Obama, sia durante la presidenza del democratico Joe Biden. Un Trump, tra l'altro, che ha parlato veramente tanto in questi ultimi giorni con i suoi comizi elettorali e interviste e ha detto, secondo me, una frase molto, molto interessante, ovvero vorrà detassare anche gli interessi all'acquisto, al prestito per l'acquisto di auto. Quindi vorrà detassare l'interesse che uno, ovviamente, un privato cittadino può avere con la banca, ad esempio, per acquistare un'auto se la suddetta auto è prodotta all'interno dello Stato americano. Perché? Perché giustamente vuole contrastare anche l'apertura di tantissime fabbriche di auto che sono presenti ora sotto la guida, diciamo, sotto l'occhio vigile della Cina in Messico. Quindi tantissime aziende cinesi stanno aprendo in Messico, purtroppo per gli Stati Uniti, tante fabbriche di auto e quindi Donald Trump per privilegiare l'uso, l'industria del proprio paese sta cercando senza avere delle politiche molto, molto restringenti, tranne per quanto riguarda le tariffe, che secondo me sono anche giuste per quanto riguarda le auto cinesi, sta cercando di rivitalizzare soprattutto quella che è un'industria delle auto che caratterizzava una città, ad esempio, grande, importante negli Stati Uniti come Detroit. General Motors, che si trova veramente in difficoltà, Detroit, che ricorderete ha dichiarato fallimento durante la presidenza Obama, quindi la città ha dichiarato fallimento durante la presidenza Obama, difficoltà dei postumi, la crisi del 2008 e, come ricorderete, anche per quello che riguarda poi le auto elettriche che negli Stati Uniti non sono così popolari come nel resto del mondo, nonostante la forte presenza di Tesla.
che tra l'altro, ricordiamo, non è stata invitata nel congresso dei vari fabbricanti di auto dal presidente Joe Biden, soprattutto dopo l'avvicinamento alla destra da parte di Elon Musk. Elon Musk che è sempre stato vicino ai democratici, nonostante le sue origini molto più conservatrici come famiglia, in realtà era sempre stato più vicino ai democratici, addirittura descritto come il genio. Ora viene bersagliato continuamente dai media, tant'è che il Washington Post di Jeff Bezos lo descrive come un lavoratore che è stato impegnato in lavori illegali durante la sua giovinezza negli anni 90. Quindi parliamo di un Washington Post e di altri media che cercano proprio il pelo nell'uovo con accuse, vedremo se fondate in futuro. Intanto lo Stato del Colorado fa notare come vi sia stata una frode, un tentativo di frode elettorale, perché molti elettori sono stati avvisati del loro voto, che non è stato registrato correttamente, quando in realtà è stato poi registrato appunto correttamente, nonostante la sicurezza nei vari uffici. Vi sono quindi stati introdotti delle persone non proprio ben intenzionate per cercare di manipolare il voto. Quando poi ne parlava Trump nel 2020 era un pazzo, adesso ci stanno provando anche nel 2024. Un'altra notizia, sempre per quanto riguarda alla fine le elezioni americane, per ricapitolare, Trump è intenzionato non solo a detassare, come dicevamo prima, gli interessi e i prestiti per l'acquisto di auto, però prodotte all'interno dello Stato americano, è intenzionato anche a detrarre le tasse per quanto riguarda le mance, che sono un mezzo di sostentamento fondamentale per i lavori, per lavoratori nel vario settore terziario, nell'enorme settore terziario che caratterizza gli Stati Uniti, come ad esempio i camerieri, come ad esempio i lavoratori negli hotel, come ad esempio tanti altri lavoratori che vivono grazie alle mance, purtroppo. Questo ovviamente è un problema molto più grande, che non si può risolvere, secondo me, in presidenza, però è un tentativo perlomeno di far sopravvivere i lavoratori da un mese all'altro. Quindi è una piccolissima toppa in un sistema che permette la sopravvivenza di questi lavoratori solo grazie alle mance. Tra l'altro la Kamala Harris ha copiato queste ultime dichiarazioni, ricorderete, e in più Donald Trump è molto ferreo, continua a spingere sul tasto di per detassare i cittadini americani, vuole detassare, abbiamo visto anche i condizionatori, vuole detassare anche altri prodotti, sempre prodotti all'interno dello Stato americano. È importante questo per far capire che non è solo il candidato per i ricchi, brutti e cattivi delle mega corporation, ma vi è un pensiero dietro molto razionale, sembra, e che voglia continuare quindi a aiutare anche il piccolo privato americano. Intanto hackers vicini al governo cinese hanno cercato di hackerare, hanno cercato di sottrarre informazioni sia allo staff della campagna elettorale di Harris, sia allo staff della campagna elettorale di Trump. Quindi parliamo di una Cina che continua ad essere un nemico, tra virgolette ovviamente, politico per gli Stati Uniti. Ricorderete Trump che è stato preso anche in giro nel 2016 quando parlava proprio della Cina, una Cina che rimarrà anche un nemico soprattutto anche tecnologico per gli Stati Uniti, perché vi è una guerra per quanto riguarda la produzione di chip
vi è una guerra per quanto riguarda anche quello che poi riguarda la tecnologia in Taiwan, perché la Cina rivuole Taiwan, non solo per una ideologia politica nel voler riconquistare la colonia perduta, ma anche perché è molto importante Taiwan in questi ultimi anni per la produzione di chip per i computer, per i telefoni, per la tecnologia. Taiwan è al passo, anzi è il futuro probabilmente, e quindi serve tantissimo anche per lo Stato cinese. E per questo secondo me è importante che vi sia un presidente forte per quanto riguarda la politica estera per contrastare queste mire espansionistiche cinesi con Taiwan che è sempre di più bersagliata da esercitazioni militari dell'esercito cinese, bersagliato dalle mire proprio economiche cinesi, e quindi è importante tenere a bada il bullismo, tra virgolette, sempre cinese. Intanto gli hackers invece iraniani che avevano bersagliato solo lo staff della campagna elettorale di Donald Trump hanno rilasciato delle dichiarazioni pubbliche ammettendo appunto di essere coinvolti con il governo iraniano e però non hanno voluto rivelare ai giornalisti di Reuters il vero motivo, perché ovviamente hanno scherzato, anzi hanno usato un sarcasmo e hanno ammesso tra i denti che appunto ritengono quindi Donald Trump un nemico proprio per il loro paese. Un Donald Trump che ha, come ricorderete, come vice il senatore J.D. Vance, che ha parlato in un'intervista con CNN, un'intervista diciamo combattiva di dibattito, in cui ha cercato di difendere Donald Trump, in cui ha cercato anche di far ammettere che CNN ha ricamato molto sulla questione Putin-Trump, parlando addirittura di cospirazioni contro il governo americano da parte di Donald Trump, sempre appoggiato da Putin. Un'investigazione, tra l'altro, dell'FBI è stata condotta, è stata molto sponsorizzata da CNN, e è stata un'investigazione che in realtà ha portato a un nulla di fatto nel 2023. Tra l'altro hanno dichiarato che è stata un'investigazione, tra l'altro, che ha portato a una scoperta molto, molto importante, ovvero l'FBI ha investigato utilizzando delle metodologie in realtà non ammesse dalla legge. Quindi era un'investigazione politica, non lo sapremo mai, però è avvenuta durante la presidenza di un democratico ai danni di un repubblicano, ed è stato uno dei tanti casi, una delle tante investigazioni avvenute casualmente durante la presidenza di un democratico ai danni di Donald Trump. E in chiusura, tra l'altro, dato che devo chiudere, vi dico solo che Kamala Harris continua la lotta contro le compagnie del petrolio, nonostante abbia ammesso inizialmente di appoggiarle durante la propria campagna elettorale, adesso vuole andare contro queste compagnie del petrolio per le loro emissioni. Incredibile, si riesce a contraddire anche durante la stessa campagna elettorale. E con quest'ultima notizia un po' più leggera, nonostante si parli sempre di elezioni americane, vi saluto, vi aspetto la prossima settimana sempre qui su Radio Libertà. Grazie per l'ascolto, grazie per l'attenzione, una buona giornata, una buona settimana a tutti voi.